Yo, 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 Risa è tornato, bro! E' uscito il mio nuovo libro in tutte le librerie e anche su Amazon, vi lascio il link sotto in descrizione E taggatemi con le vostre foto su Instagram, mi chiamo Lorenzist Ragazzi, bentornati su Friday Night Fartino! Ma questo non è un giorno di festa, lo sapete perché? Perché il bro blu mi ha sfidato alla battaglia rap epica E quindi noi non lo dobbiamo rendere più blu, dobbiamo farlo nero Mi dissocio Quindi ogni mi piace a questo video, spaccherò un microfono e scrivete sotto nei commenti Bro! Questa mod è stupenda, quanto tempo che non sentivo questa musica celestiale Vai! E' una delle mod più belle che sono uscite di questi ultimi tempi Quindi andiamo ai story mod Ed eccola qua, l'allegra famigliola Felice, blu e pink Ma che sta succedendo? Ma che cos'è sto gioco? Io non lo so Comunque questa immagine mi dà una certa tristezza Perché c'è Parkour che guarda la famiglia di blu e pink? Da notare che la musica comunque si chiama Amici fino alla tua fine Questa non sarà la mia fine blu, sarà la tua fine Sono pronto, ninja spacca tastiera è tornato Togliamo la barra spacce dice e facciamoci spazio Sono pronto, blu Il silenzio assoluto Oh no, che sta succedendo? Musica da nulla Oh mamma mia, che sta succedendo? Ma mamma mia, ti sei messo a Roblox e te te Ma che cosa sta succedendo? E' una cosa bellissima Vabbè ragazzi Ma la big bubble blu si muove come una vera gomma da masticare Ma sai che cosa fanno le mosche da mascherare? Non le mosche, scusate Pa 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 Sai cosa faccio se io ti mastico? Ti sputo Vai buifrendo Fai vedere Come sei un velociaddone Sai che cosa mastico io a colazione? I tuoi cugini e le tue sorelle Pa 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 E' sparito Che succede? E' sparito blu Non c'è più Oh mamma mia, che è sto moso E' la cosa più epica che ho mai visto Ma grid è troppo fatto bene Però, hey grid Mi hanno fondato un po' di aria compressa Vero? Ragazzi dobbiamo avere comprensione Per la troppa aria compressa Ma non è la compressa? Ehi Non ti dicono queste cose green Ti faccio vedere Ti faccio vedere Ti rompo i cubi Devo parlare in termini robloxiani Ma Papi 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 yeah Veramente Ma non ti gira la testa haciendo così green No, per chiedere Ma pum Papi papi Yeah No, c'è l'arancia Ma che è una salamandra Non ho capito Se è una salamanca Scusa Aiuto Ma io ho un girlfriend sopra la mia spalla E allora Stavo scherzando Che cosa ho fatto Oh ragazzi Mi stai facendo impazzire Prenditi una camomilla Wow No vabbè non ci voglio credere Il ninja spacca la tastiera Non ce la farò ragazzi No Ok ora Credo di aver finito Qualcuno arriva dalle ventole No è il mirtillo Ragazzi inquietante Mirtillo inquietante Lo sai che sei viola come un mirtillo Ok viola Ti farò vedere La mia dimora Ragazzi questi Hanno bevuto troppa caffeina Perché sono un po' troppo Arrenalinici Pure io devo stare in questa tattica Mi devo prendere un botto di caffeina Yeah Se voglio posso prenderti a calci Se voglio posso prenderti a calci mirtillo Ehi non ti dicono queste cose Che parole pesanti Come le pesanti con le augurie Come le pesanti con le augurie Come le pesanti con le augurie Aiuto Blu è pazzo L'aiuto No Ma cosa Mannaggia a te La prossima volta ti gonfio Ti faccio esplode Cioè da capo lo devo rifare Nianco un attimo di tregua blu Grazie Cerchiamo di superare questa parte Ed è arrivare la parte dove ho perso Secondo me araccia Ha preso troppa vitamina C Ok sta arrivando di nuovo blu Sta arrivando di nuovo blu Me lo sento Ehi Purple Non mi direi che sei il serial killer Più pericoloso del sempre Vero Sei il purple guy E' crasciato tutto Ragazzi se crascia Eccolo E' ritornato Ok Dobbiamo stare attenti Non so che cosa abbia toccato Secondo me ha toccato un testo sbagliato 90% No Non dobbiamo scendere sotto Vai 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 Spacchiamo la sto blu Non ci sto capendo più niente Disputo Troppo bello Troppo bello Ragazzi Una mod Stupenda Dimmi che c'è la canzone extra No Peccato Troppo Troppo bella Brio blu Mi piace tu Blu Yeah Scusate Ok ragazzi Io direi che questo video Su Fred and me Fancho lo posso anche Con cui è qua Spero tantissimo Che vi sia piaciuto E nulla Iscrivetevi al canale Se non l'avete ancora fatto Lasciate un sacco di pollice In su Quale vostro Non esiste tutto E noi ci vediamo Ad un prossimo video Eee Ciao Do Iscrivetevi al canale